Buonasera da Sicilia 24, questi titoli del nostro telegiornale. Nuovo ciclone in risalita dall'Africa verso la Sicilia, la protezione civile regionale dirama l'allerta arancione per la zona orientale dell'isola, previste forti piogge, vento e mareggiate. Strage Borsellino, la procura di Caltanissetta ricorre contro la sentenza che ha assolto i 3 poliziotti accusati di depistaggio. La procura insiste sul coinvolgimento di soggetti estranei a Cosa Nostra. Ci sarebbe l'esasperazione per ripetuti atti di bullismo dietro il ferimento di un 14enne a Palermo, autore del gesto, un 11enne che avrebbe portato a scuola un coltello, stabili e non gravi le condizioni dell'adolescente. Il dramma dell'aggressione violenta al turista polacco in centro storico a Catania, nel video diffuso dagli inquirenti. La vittima è ancora ricoverata in gravissime condizioni, convalidato il fermo dell'extracomunitario individuato grazie alle immagini. Una festa tra sport e goliardia, si chiude la 18ª edizione del Palio d'Ateneo di Catania, oltre 2000 gli studenti universitari coinvolti. Calcio, concluso il campionato di Serie C, il Messina torna in vendita. Il presidente Sciotto ha consegnato simbolicamente il club al sindaco. Ancora ben trovati dal nostro telegiornale che apriamo occupandoci del maltempo in arrivo in Sicilia in questo maggio decisamente anomalo. La protezione civile regionale ha infatti diramato un'allerta arancione per l'area orientale dell'isola che sarà interessata da forti piogge, vento e mareggiate. Ci dice tutto Adelaide Barbagallo. Abbondanti e forti raffiche di vento in arrivo in Sicilia. Dopo il maltempo di inizio settimana, un nuovo ciclone sta risalendo dal Nord Africa e per domani la protezione civile regionale ha emesso un avviso di allerta arancione sul settore orientale dell'isola, nelle province di Catania, Ragusa, Siracusa e Messina, e di allerta gialla per la zona occidentale. I fenomeni saranno accompagnati da rovesci di forte intensità, frequente attività elettrica, grandinate e forti raffiche di vento. Le criticità maggiori sono attese tra il versante orientale dell'Etna, dove si trovano i comuni di lingua glossa, zafferana, e i peloritani. Secondo gli esperti meteo, tra Capopassero e Messina ci saranno forti mareggiate con alte onde che potranno creare allagamenti sulle strade dei litorali e danni agli stabilimenti balneari. A Catania annullato il Lungomare Fest. L'amministrazione comunale raccomanda ai cittadini la necessaria prudenza negli spostamenti a piedi e con l'automobile, di evitare i sottopassi stradali, di non utilizzare mezzi a 2 ruote, non sostare in prossimità di aree che potrebbero dare origine a colate rapide di fango e crolli di blocchi rocciosi e di stare lontani dalla riva del mare e dai corsi d'acqua. Nel giro di appena una settimana la Sicilia viene interessata da un altro ciclone particolarmente profondo, particolarmente intenso per quella che è la climatologia del mese di maggio. Questo ci induce a pensare che si tratta di un effetto indiretto del cambiamento climatico. Il passaggio di questo nuovo ciclone dovrebbe essere relativamente rapido. Domenica i fenomeni lentamente si attenueranno con il tempo che resterà instabile. E la procura di Caltanissetta ricorre in appello contro l'assoluzione dei poliziotti accusati del depistaggio delle indagini per la strage Borsellino. Un'istanza di un nuovo processo, dunque, che torna ad accusare l'ex questore deceduto Arnaldo La Barbera. Sentiamo Manlio Viola. Il depistaggio nell'inchiesta sulla strage Borsellino ci fu e l'ex questore Arnaldo La Barbera operò per inquinare le prove, imputare soggetti innocenti e così nascondere gli interessi di apparati diversi della mafia nella strage. Lo sostiene la procura di Caltanissetta, che in una lunga istanza d'appello contesta la ricostruzione operata nella sentenza di primo grado, che si è concluso con la dichiarazione di prescrizione del reato di calunnia aggravato contestato ai poliziotti Mario Bo e Fabrizio Mattei e l'assoluzione del terzo poliziotto imputato,
Stato Michele Ribaudo. Per questo la pubblica accusa chiede adesso un nuovo processo in appello per quei reati. È dimostrato in maniera incontrovertibile il coinvolgimento nella strage del 19 luglio 1992, costata la vita al giudice Paolo Borsellino e alla sua scorta, anche di soggetti estranei all'associazione mafiosa Cosa Nostra, sostiene la procura. Le prove del coinvolgimento di questi soggetti estranei alla mafia sarebbero la tempistica della strage, che non coincide con gli interessi mafiosi, e la strana presenza di appartenenti al servizio di sicurezza pubblico attorno alla vettura blindata del magistrato negli attimi immediatamente successivi all'esplosione. Tutto, secondo i pubblici ministeri, contrasta con la ricostruzione della sentenza di primo grado, che esclude che la Barbera, che nel frattempo è morto per cause naturali, abbia agito per favorire i boss, e che porta alla esclusione dell'aggravante anche per i poliziotti imputati e alla conseguente prescrizione dei reati contestati. La fotografia del dottor Arnaldo La Barbera, che le risultanze probatorie ci consegnano, secondo i magistrati, è quella di un ufficiale di polizia giudiziaria in realtà legato mani e piedi ai servizi segreti civili, contrariamente a quanto sostenuto in maniera incomprensibile dal Tribunale. Duro il documento della Procura, che arriva a definire contraddittoria la sentenza, piena di un'estenuante copia e incolla da precedenti sentenze, prova della difficoltà dei giudici a valutare le molte prove acquisite. E la Procura Generale di Palermo ha chiesto la condanna a 10 anni e 8 mesi per concorso esterno in associazione mafiosa e intestazione fittizia di beni dell'imprenditore trapanese Vito Nicastri, soprannominato il re dell'eolico, ritenuto tra i finanziatori della latitanza del boss Matteo Messina Denaro, e 12 anni per Leone Melchiorre, accusato di estorsione aggravata. Il nome di Nicastri emerse anche nell'ambito di una inchiesta che aveva coinvolto il suo socio, il faccendiere ex consulente della Lega Francesco Paolo Arata, indagato per corruzione. Ci sarebbe una dolorosa storia di bullismo dietro l'accoltellamento di ieri a Palermo di un 14enne ferito da un ragazzino di 11 al polmone. Il giovane sta meglio, gli inquirenti intanto stanno cercando di ricostruire l'accaduto. Sentiamo Marco Gullà. Sono stato aggredito da un compagno di scuola più piccolo. Il 14enne accoltellato ieri a Palermo da un 11enne lo ha detto mentre lo stavano curando nell'area critica del pronto soccorso dell'ospedale civico. Alla base dell'aggressione ci sarebbe una dolorosa storia di bullismo. L'11enne avrebbe subito continue angherie. Così ieri è andato a scuola con un coltello e al termine delle lezioni l'ha colpito in via Guastella, a pochi metri dalla scuola che frequentano entrambi. Siamo stati oggi al pronto soccorso del civico, dove il 14enne è ricoverato in condizioni per fortuna non gravi. Il ragazzo ha condizioni cliniche stabili, non presenta in questo momento rischi evolutivi ed è trattenuto solo a scopo precauzionale per valutare a distanza di tempo questa lesione determinata a livello polmonare, che però non desta sinceramente preoccupazione. Cosa è successo? Le ha detto qualcosa il ragazzino? Il ragazzo non ha parlato delle circostanze con noi, ma con le forze dell'ordine. Sappiamo che c'è stata una colluttazione con un coetaneo, con un minore, che lo avrebbe aggredito con un'arma da taglio, procurandogli 2 ferite al torace e alle mani, evidentemente nell'intento di difendersi. Una lite che poteva avere conseguenze peggiori. Abbiamo chiesto ad un insegnante che da anni studia il fenomeno del bullismo cosa può scatenare una ferocia così dilagante da parte di un adolescente. Una rabbia del genere è frutto di una rabbia repressa nel tempo, quindi sicuramente il bambino avrà subito per diversi giorni, per diversi mesi, quello che potrebbe essere una forma di bullismo, che proprio in quanto reiterato nel tempo poi ha sfociato in questa aggressione che ha portato a questa tragica vicenda. La scuola oggi è rimasta chiusa per disinfestazione, bocche cucite, nessuno parla dell'accaduto e forse il problema di una nuova ed ennesima storia di bullismo è proprio questo. Ragazzi fuori e ragazzi dentro. Abbiamo incontrato infatti i minori detenuti nel carcere di Bicocca a Catania. Raccontiamo le loro storie e di chi li segue in questo percorso di rinascita. Il servizio è di Giusy Lazzara.
Ci sono le sbarre, i cancelli di ferro e la sorveglianza della polizia penitenziaria. Entrando nel carcere minorile di Bicocca a Catania, le barriere con l'esterno sembrano però allontanarsi. Il tempo di oggi non è il tempo dell'arresto, lo hanno scritto i ragazzi caduti nella spirale dei guai e toccato il limite. Diego Luigi, 21 anni, e Franco, 24, i nomi sono di fantasia, in carcere da più tempo. Hanno commesso i reati quando ancora erano minorenni. Gli sguardi diretti negli occhi, la voglia di dimostrare che qualcosa è cambiato. Ci sono giornate tipo che uno può essere un po' più così, però alla fine si sa, se uno tipo si è qui dentro si sa perché o quello che ha fatto, e perciò uno si deve prendere le sue responsabilità anche, ha capito? Non può causare tipo dei danneggiamenti, queste cose, sa che ha fatto un errore, anche l'errore devi stare. Nelle aule i ragazzi seguono le attività quotidiane, dalla scuola ai corsi professionali di informatica alle lezioni di alfabetizzazione per i detenuti stranieri. C'è anche un orto solidale in un terreno strappato alle erbacce. Si sta insieme quasi tutto il giorno. Alle 8 di sera si entra nella cella per dormire e la porta si chiude a chiave. La libertà significa tutto, essere libero, un uomo libero, diciamo, con la mia età che ho, è bello essere fuori, fare determinate cose come fanno tutti gli altri ovviamente. Libero, essendo libero di tutto, che nessuno ti dice niente, nessuno fa niente, cioè, ti obbliga a fare qualcosa, cioè libero, essere liberi. Poi c'è fuori, oltre le mura e le sbarre, un altro mondo da scoprire con occhi nuovi. Uno qui dentro poi cambia e quando esce vede il mondo tutto in maniera diversa. Io me ne sono reso conto quando andavo a lavorare fuori, cioè, prima vedevo il mondo in un determinato modo, sono uscito e tutte quelle che erano le mie certezze, tutto quello che io conoscevo del mondo è totalmente scomparso ed è cambiato tutto. Il gazebo in mezzo al giardino è diventato un'area per accogliere i parenti in visita dei minori detenuti. Tutto racconta della cura, dell'impegno di chi da 30 anni vive accanto ai ragazzi e non solo per lavoro. Io vorrei che ci fosse invece un modello proprio operativo costante in cui un ragazzo che è pronto per la fuoriuscita o per fine pena o perché accede a una misura alternativa alla detenzione abbia un sostegno strutturato di accompagnamento educativo all'esterno. Questo ancora non c'è. E adesso vi mostriamo le immagini che ripropongono la violenta rapina subita a Catania dal turista polacco che da giorni si trova ricoverato in rianimazione all'ospedale Garibaldi. Ad aggredirlo un extracomunitario per il quale il GIP ha convalidato il fermo. Adelaide Barbagallo. Eccolo il video dell'aggressione al turista polacco, l'uomo di 35 anni che dal 12 maggio, dopo essere stato rapinato di un iPhone, si trova ricoverato in prognosi riservata nel reparto di rianimazione dell'ospedale Garibaldi di Catania. Il suo caso ha suscitato un moto di indignazione generale. Siamo in Via Neve, nei pressi di piazza Stesicor, in pieno centro. Un giovane extracomunitario irregolare, probabilmente di nazionalità magrebina, segue il turista. Vediamo il polacco in jeans e scarpe da ginnastica, sembra accorgersi di essere seguito e prosegue. Dietro di lui, in tuta nera, l'extracomunitario che ad un tratto lo afferra, lo colpisce al volto. La vittima cerca di reagire, poi cade a terra, batte la testa. In ospedale arriverà con una grave emorragia cerebrale. Il polacco è stato sottoposto ad un intervento chirurgico, le sue condizioni restano gravi. 3 giorni dopo, il 15 maggio, l'extracomunitario viene fermato. La polizia è arrivata a lui incrociando testimonianze, esaminando le immagini dei sistemi di videosorveglianza e controllando i social network. Il giovane è stato fermato con ancora gli indumenti indossati il giorno della rapina. Ha tentato la fuga per 2 volte, opponendo resistenza agli agenti e alla squadra mobile che, dopo averlo bloccato, hanno dovuto fare ricorso alle cure mediche. Il GIP di Catania, accogliendo la richiesta della procura, ha poi convalidato il fermo dell'extracomunitario che si trova nel carcere di Piazza Lanza. Deve rispondere di rapina, percosse, lesioni gravissime e omissione di soccorso. Un grave incidente stradale si è verificato intorno a mezzogiorno sulla strada provinciale 14 per Canicattini, nei pressi dell'uscita sud di Siracusa. Nello scontro frontale tra un'auto e un trattore ha perso la vita un 76enne estratto dalle lamiere della macchina dai vigili del fuoco. Secondo una prima ricostruzione, l'uomo stava effettuando un sorpasso quando avrebbe urtato la ruota del trattore che giungeva nella direzione opposta. Il tratto interessato è rimasto chiuso al traffico per agevolare le operazioni di soccorso e l'atterraggio dell'elicottero del 118 che appunto era partito da Catania.
Saranno 12 i parlamentari siciliani in Commissione parlamentare nazionale antimafia, rappresentano tutti gli schieramenti politici, fra i commissari che anche l'ex procuratore generale di Palermo Roberto Scarpinato. Manlio Viola. 12 siciliani per la Commissione nazionale antimafia. L'organismo parlamentare si costituirà il 23 maggio, non certo una data qualunque, una come le altre. Proprio martedì prossimo, nell'anniversario della strage Falcone, infatti è stata convocata la Commissione parlamentare antimafia per procedere alla sua costituzione. Il tutto avverrà nella sede di Palazzo San Macuto. Lo ha reso noto in aula a Palazzo Madama il vicepresidente del Senato Maurizio Gasparri. A far parte della commissione sono stati chiamati ex magistrati come Roberto Scarpinato, eletto coi 5 Stelle, ma anche parlamentari indipendenti di area, De Luca come Daphne Musolino. In commissione anche il segretario del PD siciliano Anthony Barbagallo, ma anche Vincenza Arrando, Raul Russo di Fratelli d'Italia, Salvatore Sallemi, Daliana Ternullo, Anastasio Carrà, Giuseppe Castiglione, Francesco Gallo, Giuseppe Provenzano, la leghista Valeria Sudano. La pattuglia regionale sarà dunque molto nutrita. In complesso i parlamentari che comporranno la commissione sono 49, dunque un quarto verranno dall'isola. Il presidente sarà quasi certamente Chiara Colosimo di Fratelli d'Italia. Su di lei però c'è Bufera. L'opposizione la indica come vicina alla versione nera negli anni passati. Lei nega di aver qualsiasi cosa di cui vergognarsi, ma i 5 Stelle propongono 2 alternative: gli ex magistrati Cafiero De Rao e il siciliano Roberto Scarpinato, ma difficilmente queste indicazioni passeranno in sede di votazione giorno 23. Il presidente della regione siciliana, in seguito alle interlocuzioni avviate da alcuni giorni con il Ministero della Salute, ha autorizzato l'ASP di Messina a concedere una cosiddetta proroga tecnica di 6 mesi a decorrere dal 1° agosto della Convenzione per il Centro Cardiologico Pediatrico del Mediterraneo tra l'Istituto Bambin Gesù di Roma e l'ospedale San Vincenzo di Taormina. Noi ci fermiamo, c'è una pausa, a tra poco. Tornati in studio, un degassamento pulsante presente dal cratere di sud-est dell'Etna, mentre il tremore vulcanico si mantiene su valori alti e con un trend in incremento. E quanto emerge dall'ultimo monitoraggio del vulcano da parte dell'INGV di Catania, il modello previsionale della dispersione delle ceneri vulcaniche indica una direzione nord-nord-est. Dopo la fine dello sciame sismico di ieri sono stati registrati solo pochi altri eventi di bassa energia. La Protezione Civile ha modificato il livello di allerta da verde a giallo. Tutte le escursioni dirette ai crateri sommitali, oltre i 2000 metri di quota, sono state vietate con apposite ordinanze dai sindaci di numerosi comuni alle falde del vulcano. Cambiamo argomento. Fra acquazzoni e bufere di vento, l'estate sembra ancora lontana, ma in vista della stagione balneare il litorale viene monitorato dall'ASP di Catania, che effettua dei periodici prelievi di acqua. La nostra troupe è andata con loro da Citrezza insieme alla nostra Lorena Dolci. A bordo del gommone messo a disposizione dalla riserva delle Isole Ciclopi, i tecnici dell'ASP di Catania sono pronti per la missione speciale: verificare la qualità delle acque. Sono 15 punti sotto controllo nel litorale catanese monitorati periodicamente. Oggi tocca da Citrezza e noi ci imbarchiamo con loro. Qui nel porto è pienissimo di meduse, guardate, ce ne sono centinaia, di tutte le dimensioni. Circumnavighiamo l'isola Lachea, la più grande di questi scogli suggestivi, per raggiungere i 2 punti dove effettuare i prelievi. Tra i primi parametri da controllare, la temperatura del mare. 18 gradi? 18 gradi. Non c'è bisogno di essere climatologi per capire quello che sta succedendo. Lo sa anche il nostro capitano, un vecchio lupo di mare. In base al periodo, secondo me, c'è un paio di gradi in più. Ci stiamo tropicalizzando. Siamo all'imboccatura del Porto Vecchio di Citrezza e quello che vedete alle mie spalle è lo scarico a mare Fognario, uno scarico incriminato perché riversa in piena riserva e che dovrà essere collegato attraverso il collettore al depuratore di Catania di Pantano d'Arci.
Dalla costa a qua questi liquami vengono dispersi, oppure voi di solito che tipo di risultati avete? C'è quando va bene, c'è quando va male, e quando va male si fanno le limitazioni. La normativa nazionale ne prevedeva di più campionamenti. Con l'entrata in vigore delle normative europee il campionamento è ridotto una sola volta al mese. Secondo lei è sufficiente una volta al mese? Secondo me no. I campioni d'acqua così raccolti vengono inviati al laboratorio dell'ASPE che controlla la carica batterica, colibatteri ed Escherichia coli. Le indicazioni vengono poi trasmesse al comune di Aci Castello per gli eventuali provvedimenti da adottare. Il sindaco non sembra preoccupato. L'anno scorso, ad onor del vero e grazie a Dio, i risultati sono stati sempre ottimi. Le speranze sono però appuntate sul completamento del collettore che dovrà collegare la fognatura a Pantano d'Arci. Ci sono stati dei problemi con gli enti gestori dei sottoservizi per gli spostamenti dei sottoservizi dove si devono realizzare le vasche di sollevamento. I lavori dovrebbero completarsi nel maggio del prossimo anno, poi ci vorrà del tempo per le altre procedure. Nel frattempo questo, come altri canali, continuano a scaricare in mare. Sotto di noi scorre il canale di Aci Trezza, un canale di scolo. Guardate con che potenza affluiscono queste acque melmose e non vi dico l'odore disgustoso, acque che poi finiscono in mare. E si conclude oggi la 3 giorni di sfide del 18° Palio d'Ateneo di Catania. Oltre 2000 studenti universitari delle varie facoltà si contendono il primo posto sfidandosi in varie discipline sportive. È andata per noi Emanuela Corsi. Pronta per partire? Sì, anche emozionata, però sì, pronta. Una festa di studenti, di giovani e di sport. Sono oltre 2000 gli universitari in gara appartenenti ai vari dipartimenti dell'Università di Catania per contendersi il Palio d'Ateneo giunto alla 18ª edizione. La 3 giorni è partita mercoledì in Piazza Università, è proseguita ieri al villaggio turistico Le Capannine della Playa di Catania, dove si sono svolte le competizioni in spiaggia, per concludersi oggi negli impianti sportivi del CUS. Le 13 squadre in gara, ognuna composta da 160 atleti, si sfidano in diverse discipline sportive. Tantissimi giochi, molti giochi sportivi, ma anche giochi goliardici, abbiamo le gare di atletica, quindi le gare veramente federali quasi, perché loro i ragazzi realmente c'è un agonismo, devo dire, proprio sfrenato. Tra i dipartimenti che si contendono il primo posto ci sono ingegneria, che con 12 vittorie detiene il record di edizioni vinte, e medicina, campione uscente. Chi lo vince questo palio? Diciamo, vabbè, scuola di medicina, non sono scaramantica. Un futuro ingegnere con la passione per il calcio. Sì. Com'è andata? Alla grande, abbiamo fatto 4 gol, abbiamo vinto 4-0 contro Agraria e speriamo di continuare su quest'onda. Com'è questo calcio a 5 femminile? Molto male, la sto vedendo. Sono brave? Lunga. Contro ingegneria è difficile, però troppi lanci lunghi, non c'è nessuno avanti, è difficile continuare così. Per i meno atletici ci sono poi tornei di calciobalilla o di briscola. Abbiamo scelto lo sport più faticoso. Sì, a noi piace studiare. Si vede, come sta andando? Beh, per il momento bene. Cioè, la squadra siete voi due? Sì, è loro due. Vi fate dei gesti, dei segnali? Più o meno, sì. Un messaggio di un evento come questo ha coinvolto migliaia di studenti, parte da Catania e dalla Sicilia. Ho ricevuto i complimenti da parte di tutti i CUS d'Italia, qualcosa di veramente unico. Abbiamo aperto il nostro telegiornale occupandoci del maltempo in arrivo sul versante orientale della Sicilia. Ci sono già le prime segnalazioni appunto di danni che sono pervenute in questo caso alla sala operativa dei Vigili del Fuoco di Ragusa per danni causati dal vento, cartelloni pubblicitari divelti, pali pericolanti, lamiere di copertura dei tetti staccate. Le aree colpite sono quelle di Ragusa, Comiso e Vittoria. Di rilevanza il distacco della linea telefonica dai sostegni della palificazione lungo la strada provinciale 20 nel tratto che va dall'incrocio per Vittoria fino a oltre la rotonda del centro 6. A circa 30 gli interventi effettuati fino ad ora con l'impiego dell'autoscala, altri sono in attesa di essere espletati. Continua il contatto con i comuni interessati per verifiche e selezione degli interventi di maggiore rilievo. Ci fermiamo ancora, un'altra pausa e poi il calcio.
Calcio in chiusura del nostro telegiornale con la CR Messina che è in vendita. Il presidente Pietro Sciotto ha consegnato simbolicamente il titolo al sindaco Basile per fare da garante nella cessione del club. 2 le trattative in corso, ma sentiamo Sergio Colosi. Sofferta ma inevitabile, ragionata e non istintiva. La decisione del presidente Pietro Sciotto di cedere il Messina potrebbe essere però, come l'anno scorso, una nuova provocazione per far uscire allo scoperto possibili acquirenti, salvo poi non trovare l'accordo. C'è chi pensa invece che Sciotto sia rimasto un uomo solo al comando, senza le condizioni per proseguire la sua esperienza nel club giallorosso. Dopo l'annuncio il presidente ha incontrato il sindaco Federico Basile, chiamato a fare da garante nella cessione. Da oggi il Messina è in vendita. Non ci sono più le condizioni di proseguire. Sono contento di quello che ho fatto. Ricordo che nel 2017 il Messina era fallito. Tante chiacchiere in quel mese di luglio. Tutti dovevano presentare manifestazioni di interesse al sindaco. Pietro Sciotto solo, dalla provincia di Messina, di Gualtieri si camminò, ha presentato richiesta di essere iscritto al campionato. Senza quella mia richiesta, un pezzo di carta, il Messina sarebbe partito, non so, terza, seconda, prima categoria, non lo so. E questo è importante. In questi anni ho vinto un campionato di Serie D e ho garantito oggi per il 3° anno consecutivo il professionismo, la Serie C. Quindi un campionato vinto e 3 da disputare la Serie C. 2 trattative in corso, ma c'è distanza economica tra le parti. La prima con un imprenditore romano nel settore cinematografico che ha già provato in passato senza successo l'acquisto dell'Alessandria e del Catania. L'offerta minore, ma forse più solida, riguarda invece un piemontese con origini siciliane che ha interessi a Dubai nel settore della navigazione. La mia decisione è irrevocabile. Mi auguro che si trovi un presidente serio e tifoso come me e che possa fare meglio di me. Agli interrogativi sul futuro si contrappone la certezza di dover pagare entro il prossimo 20 giugno 3 mensilità alla squadra per evitare punti di penalizzazione nella prossima stagione, al momento nel segno della più totale incertezza. Con questo servizio si chiude questa edizione di Sicilia 24, grazie per averci seguito, io naturalmente vi auguro un buon proseguimento di serata.